la domenica. È arrivato l'ok al piano di interventi che nei prossimi anni potrebbero caratterizzare laguna e terraferma. Ogni pratica sarà vagliata dal Consiglio e sono previsti oltre 1000 posti di lavoro. Docenti magistrali sul piede di guerra dopo l'emendamento approvato dal governo che penalizza anche chi è di ruolo da 3 anni. Non si ferma l'epidemia del virus Western Nile nella nostra regione, è stato colpito anche il veneziano, le piogge continue e l'erba alta portano alla proliferazione delle zanzare che trasmettono la malattia. Ha lasciato nel vano portaoggetti all'ingresso di Palazzo Ducale un tirapugno e un coltello, all'uscita un sedicenne ungherese, ha trovato i carabinieri e è stato denunciato. Sciopero dei lavoratori della CSP Informatica davanti al Vega per chiedere che venga pagato lo stipendio dopo l'arresto dei titolari. La FIOM, il governo convoca un tavolo urgente. Forse questa è la volta buona, anche i tifosi come il sindaco Brugnaro vogliono credere nella realizzazione del nuovo stadio, qualche timore però rimane. L'ULSS 3 Serenissima propone alle donne in dolce attesa di Venezia un ciclo di sedute di acquaticità nella piscina di Sant'Alvise per facilitare il percorso della gravidanza. Buonasera e ben ritrovati dalla redazione di Venezia. Questi dunque i titoli, lo avete sentito, è arrivato l'ok al piano di interventi che nei prossimi anni potrebbero caratterizzare laguna e terraferma. Ogni pratica sarà vagliata dal Consiglio e sono previsti oltre 1000 posti di lavoro. Sentiamo. Abbiamo avviato il procedimento per 110 proposte di investimenti a seguito del piano di investimenti. Queste 110 proposte che sono già state confezionate con degli schemi, diciamo in qualche modo, che hanno reso compatibile tra una e l'altra la proposta per essere in qualche modo analizzate. Sono proposte che hanno la loro fattibilità economica, danno adito a investimenti nel totale per 800 milioni di euro e portano, se fossero realizzate tutte, circa 1300 posti di lavoro. Sono questi i numeri principali del piano di interventi approvato dalla Giunta di Venezia, che apre le porte a 110 proposte edilizie considerate prioritarie, ma da vagliare secondo precisi criteri guida. Devono essere progetti di investimento che vadano a colpire l'idea del lavoro, e per cui noi chiediamo quanti posti di lavoro, che ricadute economiche, se vuoi anche indirette, può avere questo significato, e che tipo di impatto ha sul recupero della città. Vuol dire recupero sociale, residenziale, di sicurezza. Abbiamo ascoltato il territorio, perché se l'amministrazione pensa di pianificare per poi non vedere poi realizzato quello che è pianificato, diventa un insuccesso. Prima di questo piano degli interventi comunque la città ha i suoi strumenti urbanistici, come ha le sue convenzioni urbanistici, come i suoi cantieri aperti. E chi gira per la nostra città vede anche che ci sono ad oggi molti cantieri abbandonati che sono l'espressione di quello che si è subito durante la crisi economica. Ora bisogna uscire da quella crisi e bisogna rilanciare il territorio. A fare la parte del leone è la terraferma. Potrebbero infatti sorgere nuove torri in zona stazione in via Forte Marghera a utilizzo residenziale. Tra i progetti, 587 quelli pervenuti in totale, che catalizzano l'attenzione, c'è una possibile mini rivoluzione nella zona del Retro Giudecca, con la sistemazione dell'area delle remiere e l'intenzione di Veritas di posizionare un tubo in pressione per il trasporto di rifiuti in deposito senza l'utilizzo di barche. Docenti magistrali arrabbiate dopo l'emendamento approvato dal governo che penalizza anche chi è di ruolo da 3 anni. Sono un insegnante di scuola primaria, in ruolo da 2 anni, lavoro dal 2004 e verrò vergognosamente licenziata da questo governo entro l'anno prossimo. La rabbia dei docenti con diploma magistrale è tanta all'indomani della decisione del governo che con un emendamento di fatto li licenzia anche quelli in ruolo da 3 anni. Con l'emendamento di ieri si avranno 7.000 licenziamenti tra le insegnanti in tutta Italia, insegnanti che hanno già acquisito il ruolo, affrontato un anno di prova
che è legalmente valido e per il quale faremo ulteriori ricorsi. Era quello che il MIUR scongiurava, ma evidentemente ha aperto le porte a una nuova stagione di ricorsi proprio per questo, e ci saranno solo nel Veneto 900 licenziamenti di questo tipo e 3.000 declassamenti nella graduatoria per le supplenze annuali. Dopo mesi di battaglia le insegnanti non hanno intenzione di arrendersi di fronte a questo emendamento e l'appello al governo è chiaro. Le insegnanti sono stanche, le insegnanti hanno avuto un sacco di promesse da parte di tutti i politici nell'ultimo periodo. Abbiamo l'appoggio del governatore Zaia, abbiamo anche l'appoggio dell'assessore Donazzana, però a noi non basta. Noi vogliamo un subemendamento che venga approvato nell'immediato in questi giorni e che preveda assolutamente la salvaguardia dei ruoli con riserva. Nel frattempo noi rientreremo nelle nostre classi a settembre, attenderemo la sentenza di merito che ovviamente sarà negativa e lo Stato ci tutela nel farci finire l'anno scolastico, quindi trasformerà i contratti da tempo indeterminato a contratti a tempo determinato al 30 giugno, privandoci ovviamente di tutto quello che è il nostro lavoro, la nostra vita. È un governo che licenzierà un sacco di persone e noi insegnanti ce ne ricorderemo alle prossime elezioni regionali e amministrative ovviamente quando saranno. Non si ferma l'epidemia di virus West Nile nella nostra regione, ora ha colpito anche il veneziano con 2 casi. Le piogge continue e l'erba alta portano alla proliferazione delle zanzare che trasmettono la malattia. L'epidemia da virus del Nilo colpisce anche il veneziano e i casi in regione crescono di ora in ora. Altri 2 contagi, uno a Mira e l'altro a Mellaredo di Pianiga, portano a 7 il totale di quelli segnalati e trattati sino ad ora. La trasmissione del West Nile, ad opera delle zanzare, causando febbre altissime, ha colpito un 50enne veneziano ora ricoverato a Padova. A Mellaredo è già stato confermato come nelle prossime ore partirà la disinfestazione. Così come dovrebbe accadere a Mira dopo i 5 casi del Rodigino. La situazione è monitorata, fanno sapere dal comune della Riviera. L'assessore all'ambiente ha attivato il protocollo per la disinfestazione, cui si vorrebbe aggiungere un'azione di informazione alla cittadinanza. Le continue piogge serali in questi giorni, il gran caldo di giorno con l'aggiunta di prati e aiuole che nei comuni veneti con sempre maggiore difficoltà vengono sfalciati, sono il mix perfetto per la proliferazione delle zanzare e l'aumento dei contagi. La comune Culex, che però può trasmettere il virus particolarmente debilitante per le alti febbri che causa. L'ULS 3 Serenissima ha confermato il caso di un maschio italiano, altro non si sa, colpito dal West Nile le scorse ore nel Mirese, un cittadino ora ricoverato. Nell'80% degli episodi le infezioni decorrono senza problemi, ma ci sono casi di gravi patologie in cui il virus può scatenare complicazioni neurologiche come meningite o encefalite. Siamo alla cronaca. Candidamente abbandonato nel vano porta oggetti all'ingresso del Palazzo Ducale un tirapugni ed un coltello. All'uscita il 16enne ungherese ha trovato i carabinieri. Non c'è pace per il Palazzo Ducale dopo la rapina del secolo con fumogeni e lo shock dell'intera piazza San Marco. Ora è la volta del turista armato di tirapugni. Protagonista un 16enne ungherese armato di coltello e tirapugni nello zaino e che, sapendo di doverli depositare all'ingresso, era convinto di poterli ritirare indenni all'uscita. La vigilanza però intanto, è accaduto ieri pomeriggio, aveva avvertito le pattuglie del nucleo natanti in Borghese. E così, dopo la visita, il giovane, in vacanza a Venezia per qualche giorno, ha trovato i carabinieri che lo hanno accompagnato in visita, questa volta al comando di San Zaccaria, per accertamenti e la denuncia per porto di oggetti atti a offendere. Armi sequestrate e il giovane è stato affidato ai genitori, rintracciati mentre stavano visitando un altro museo in centro storico. Sciopero dei lavoratori della CSP Informatica questa mattina davanti al Vega per chiedere che venga pagato lo stipendio interamente dopo l'arresto dei titolari. A seguito di vicende giudiziarie che hanno portato per ora alla custodia cautelare dei vertici di questa azienda, in buona sostanza una prima ricaduta immediata a seguito dei provvedimenti restrittivi della magistratura è stata quella del blocco degli stipendi.
e quindi ad oggi abbiamo i lavoratori che non sono privi di lavoro, ma in pratica ad oggi hanno ricevuto esclusivamente il 30% dello stipendio di giugno e ieri sera una promessa di un ulteriore 30% che l'azienda ha intenzione di pagare a breve. Come sempre chi paga è il lavoratore. Molti di noi sono in cassa integrazione da svariati mesi. Io per esempio ho già 6 mesi di cassa integrazione e come potete ben capire non è facile sostenere questa situazione. Adesso manca anche lo stipendio, o sta arrivando una piccola tranche che non copre assolutamente i fabbisogni di una famiglia con dei figli che vanno a scuola o chi ha il mutuo da pagare. Si sentono presi in giro i dipendenti della CSP che si trovano in questa situazione a causa dei titolari arrestati qualche mese fa e ora malamente gestiti. L'azienda, attiva nel settore informatico, occupa oltre 600 lavoratori distribuiti sul territorio, 70 dei quali assunti nella sede all'interno del Vega a Marghera, giunti da Padova. Non solo lo stipendio arriva a spizzichi e bocconi, ma chi si sposta deve anche sostenere le spese. Paradosso della loro condizione lavorativa, perché sono costantemente in trasferta presso il cliente e di conseguenza, non avendo nemmeno le risorse per potersi spostare, è chiaro che la loro condizione è più grave rispetto a quella di un lavoratore normale che lavora in una sede fissa. Con questo 30% una famiglia con bambini, con mutui, non ha neanche i soldi da mettere la benzina per dire vado a lavorare. Quindi noi abbiamo chiesto all'azienda, capiamo tutti i problemi, oltre ad altre situazioni aziendali della serie, noi abbiamo chiesto anche il rispetto del contratto collettivo. Il sindacato chiede di intervenire in fretta. Che si attivi un tavolo presso il Ministero dello Sviluppo Economico, perché riteniamo che questa sia una situazione straordinaria e che debba vedere una gestione straordinaria che ci porti ad una soluzione che non sia presa unilateralmente da chi oggi gestisce l'azienda, ma che sia invece il frutto di un'azione condivisa e seguita assieme di fronte ad un soggetto super partes qual è quello istituzionale del Ministero dello Sviluppo Economico. Agevolare i residenti che hanno una barca o chi lavora a Venezia. Con questo obiettivo sono state approvate 2 importanti delibere. Sentiamo. La giunta comunale ha dato l'ok su proposta del sindaco con delega al traffico acqueo a 2 delibere per l'indizione di un nuovo bando di pubblico concorso per la formazione di graduatorie e l'assegnazione di concessioni acquee, nonché l'istituzione nei rii e canali interni di spazi destinati a sosta a tempo. 126 posti barca saranno assegnati secondo le modalità classiche, che seppur in qualche modo cambiate, per residenti e per attività lavorative storiche della città, artigiani, falegnami, tagliapiera, idraulici e quant'altro. I posti saranno divisi per aree omogenee nei sestieri della città e sulle isole della Giudecca, Lido, Murano e Burano. Potranno essere richiesti da persone fisiche residenti in città per imbarcazioni da diporto o da lavoro che non superino i 12 metri di lunghezza e i 2,4 di larghezza, oppure da enti o imprese produttive senza concessioni di spazi acquei nel territorio di competenza del comune veneziano. È stata inoltre disposta l'istituzione di un sistema di rive destinate all'uso pubblico, con l'individuazione di 89 spazi acquei destinati a sosta a tempo. Come esiste in terraferma il sistema del disco orario, in centro storico, in città storica, mancavano degli spazi dove lasciare la barca un'ora, mezz'ora, 3/4 d'ora, andare a fare delle commissioni, riprenderla e tornare verso casa, tornare verso il posto barca assegnato fisso. Quindi un sistema nuovo di approdi a tempo che vanno nell'ottica di rendere più vivibile e più usufruibile la barca in città. Nonostante la campagna messa in campo dal Comune, l'aumento dei controlli e spesso le multe, continuano gli episodi di degrado e di mancanza di rispetto a Venezia. L'ultimo è quello di alcuni turisti che hanno addirittura deciso di appendere una maca da giardino in zona San Marco tra i Giardini Reali e il pontile ACTV. C'è il dubbio che si tratta di fotomontaggi fake costruiti ad arte e divenuti virali sui social. I vigili annunciano comunque accertamenti. L'autore della foto è un pittore di San Marco. Tutto vero, spiega, sono turisti ventenni italiani. Alla sua immagine poi se ne è aggiunto un'altra scattata in una calle più nascosta, una laterale di Ruga Giuffa a Castello. Anche qui una persona distesa sopra una maca, sempre di colore verde. Questa è appesa tra le abitazioni e taglia a metà la calle. Ed ora ci fermiamo per qualche minuto di pubblicità.
Rieccoci nuovamente in studio con l'edizione veneziana dei nostri telegiornali. Forse questa è davvero la volta buona, anche i tifosi come il sindaco Brugnaro vogliono credere nella realizzazione del nuovo stadio, qualche timore però rimane. All'indomani della presentazione del progetto per il nuovo stadio che dovrebbe essere inaugurato ad agosto 2023, alcuni tifosi esprimono soddisfazione, senza però volerci credere troppo per non ricevere un'altra delusione. Di progetti ne abbiamo visti, sentiti tanti. Sembrerebbe che questa volta con il Presidente che sta facendo veramente molto sia la volta buona e noi come tifosi che ci siamo sempre stati e comunque sempre ci saremo, speriamo sia davvero la volta buona, perché è una piazza comunque e una tifoseria con la sua storia che merita di avere questo stadio, insomma. E secondo me con il traguardo di ieri, anzi non lo chiamerei proprio un traguardo, con il primo passo di ieri si intravede il traguardo, ecco, questo sì. Di presentazioni di impianti sportivi nel quadrante di Tessera, infatti, in passato ne sono state fatte parecchie e mai nessuna realizzata. Lo stesso Brugnaro su Twitter scrive: questa è la volta buona. Sarebbe ora, perché sono 60 anni comunque che gente prima di me ovviamente ha avuto questo sogno e visto che sono passati 60 anni, insomma, penso che sia proprio l'ora che si realizzi per tutti, per la società, per la sua storia, per i suoi tifosi e per tutti, insomma. Il progetto è tanta roba, però c'è sempre la paura guardando gli anni passati, però la speranza è sempre l'ultima a morire. E sulle dichiarazioni del primo cittadino in cui dice di voler abbattere le tribune al Penzo per un nuovo quartiere residenziale a Sant'Elena, i tifosi commentano: io credo che ognuno è libero di scegliere il proprio spazio in curva. Noi ovviamente parliamo per la curva, però trovo giusto che le persone che da 30 anni e più forse vengono allo stadio e hanno scelto di andare in tribuna, non vedo perché, quale motivo devono togliere il loro spazio. È giusto, come sono venuti fino adesso, hanno tutto il diritto di avere anche loro il loro spazio e divertirsi dove vogliono divertirsi e guardare la partita nel miglior modo possibile. Dopo la positiva esperienza di Mestre arriva anche a Venezia un particolare servizio dedicato alle donne incinte. L'ULSS 3 Serenissima propone alle donne in dolce attesa di Venezia un ciclo di sedute di acquaticità nella piscina Sant'Alvise per facilitare il raggiungimento e il mantenimento di condizioni psicofisiche ottimali in tutto il percorso della gravidanza. Il progetto che l'azienda sanitaria di Venezia ha intitolato Mamme in Acqua ha proprio questo significato, cioè sviluppare un percorso di avvicinamento alla nascita nel miglior modo possibile. In realtà il progetto si chiama Mamme in Acqua, ma potremmo dire, come potete vedere, mamme e papà in acqua, cioè la coppia che sviluppa questo percorso di avvicinamento alla nascita insieme. È un'esperienza che abbiamo sviluppato da tempo in quel di Mestre e che oggi abbiamo anche a Venezia. Grazie al sostegno dell'acqua la donna in gravidanza riceve benefici fisici, la pancia si alleggerisce, diminuiscono le tensioni a livello lombare e delle articolazioni degli arti inferiori. Durante le sedute in piscina è inoltre possibile concentrare l'attenzione sulla respirazione, che a sua volta favorisce il rilassamento e la presa di coscienza del proprio corpo e delle sensazioni legate alla crescita della pancia. L'esperienza di poter dare alle mamme l'occasione di svolgere l'attività dei percorsi di preparazione alla nascita, così si chiamano, anche all'interno dei contesti d'acqua, come in questo caso, è partita proprio dal fatto che l'acqua è l'ambiente dentro il quale si sviluppa il bambino, ci sviluppiamo fin dalle origini ed è un contesto che ci permette di poter aiutare quella che è l'evoluzione psicofisica della gravidanza nelle condizioni migliori. Il percorso di preparazione alla nascita prevede 14 incontri, di cui 7 svolti in piscina. I gruppi sono composti ciascuno da una quindicina di gestanti, impegnate anche in particolari attività che prevedono collaborazione, sostegno ed empatia, in modo da rinforzare i rapporti con altre donne che stanno vivendo la stessa esperienza. Sono 120 le mamme che hanno partecipato a questo corso e con risultati molto molto soddisfacenti, sia per quanto riguarda noi come azienda, ma anche come la percezione
da parte delle stesse mamme e dei papà. Questo è molto importante. A Venezia, in un momento in cui c'è un punto nascita che sta funzionando, e affiancato a questo punto nascita abbiamo anche voluto affiancare un percorso di preparazione al parto in acqua. Potremmo dire di più, potremmo dire che adesso che l'azienda 3 è un'azienda più grande e che quindi comprende nel suo perimetro anche il distretto di Chioggia e tutta l'area di Dolo e Mirano, con i consultori familiari di quei territori abbiamo condiviso questo progetto, quindi partiranno a breve anche in quei territori le attività dei percorsi di preparazione alla nascita, anche lì con la possibilità di farle in piscina. Un avvistamento eccezionale, quello effettuato dagli esperti dell'ARPAV impegnati nella campagna annuale di monitoraggio delle acque davanti alla costa dell'isola di Pellestrina. Un gruppo di una ventina di delfini è stato infatti avvicinato dall'imbarcazione degli studiosi martedì scorso, 12 miglia a largo dell'isola. I delfini, per nulla impauriti, si sono avvicinati e per un tratto hanno accompagnato l'imbarcazione e il suo equipaggio. Si tratta di uno dei vari branchi divenuti stanziali in Alto Adriatico. I cetacei in questo periodo dell'anno stanno ingrassando in vista dell'arrivo dei cuccioli. La grande presenza di seppie e sardine unita a quella dei molluschi rende le acque dell'Alto Adriatico una vera e propria nursery per i delfini. Terminano i concerti, arriva il grande cinema, l'estate di Marghera non finisce e propone altre interessanti novità sotto le stelle. Ce n'è per tutti i gusti quest'estate a Marghera. Con i Rumatera finiscono i concerti nell'arena di Piazza Mercato e si lascia posto al cinema sotto le stelle, che quest'anno ha una programmazione decisamente accattivante. 34 titoli, dicevo, 17 italiani che spaziano dalle commedie, dai film gialli, dai film dark, quindi vari generi, sperando di contribuire a soddisfare il gusto della maggior parte degli spettatori. E poi i più grossi film internazionali, dall'Assassino sull'Orient Express, che è stato un grossissimo successo, da Dunkirk, L'ora più buia, Tre manifesti a Abbey, Missouri. Insomma, abbiamo cercato di spaziare il più possibile, cercando di offrire la più grande offerta cinematografica qui a Marghera degli ultimi 20 anni. La 38esima rassegna di cinema sotto le stelle si svolgerà dal 2 agosto all'8 settembre. Ci saranno anche dei corti abbinati ai film tradizionali, quindi una scelta che mette insieme film comici, di divertimento, film noir, film d'avventura, film di guerra, insomma film di impegno civile. Insomma, un divertimento intelligente, assicurato sulla scia della tradizione di Marghera Estate, che da decenni ormai garantisce nel cuore dell'estate un punto di riferimento non solo per Marghera ma per tutta l'area metropolitana. Un'impresa che diventa una sfida al giorno d'oggi. Le offerte per poter fruire di prodotti cinematografici ormai sono tantissime, da internet, dall'on demand, dai siti dedicati, dalle tv dedicate. È difficile riuscire a portare fuori in piazza la gente, però noi confidiamo che vivere un'emozione in compagnia con qualche centinaio di persone, sentire diverse centinaia di persone che ridono all'unisono ad una battuta o si commuovono contemporaneamente ad un fatto commovente visto sullo schermo, sia un'emozione che non ha prezzo e che si possa vivere solo e unicamente uscendo di casa e venendo in piazza per questa occasione. Siamo al termine, prima di chiudere vi ricordo questa sera la nostra trasmissione 20:10, il titolo va di retro Salvini, in studio Nicola Finco della Lega e Stefano Pelloni del Partito Democratico. E questa era l'ultima notizia, vi lascio alle previsioni del tempo, grazie davvero per averci seguito, buona serata. Ben ritrovati al meteo. Pressione in ulteriore aumento sull'Italia, bel tempo dunque sulle nostre regioni. Vediamo il dettaglio. Sul Veneto ampio soleggiamento ovunque al mattino, ma dal pomeriggio non si esclude qualche breve acquazzone di calore sui monti. Altrove invece si manterrà buono, con cielo sereno o al massimo poco nuvoloso un po' su tutti i settori. Temperature minime tra 16 e 21 gradi. Valori massimi compresi invece tra 28 e 33 gradi. Spostiamoci ora a vedere che tempo farà sul Friuli Venezia Giulia.
Poche novità anche sulla nostra regione, il tempo sarà in prevalenza asciutto e stabile, con ampio soleggiamento al mattino, poi con qualche rovescio sulle Alpi, ma generalmente di breve durata. Temperature minime tra 18 e 20 gradi, valori massimi compresi invece tra 29 e 32 gradi circa. Infine, la situazione meteorologica del Trentino Alto Adige. Prosegue il bel tempo un po' su tutta la nostra regione, con ampio soleggiamento ovunque. Qualche temporale, tuttavia, sarà possibile al pomeriggio sui settori meridionali della nostra regione. Temperature minime sui 17 gradi, valori massimi oscillanti invece tra 30 e 32 gradi circa. Dal meteo per ora è tutto. Arrivederci al prossimo aggiornamento.